Da Cortina proposte concrete per guardare avanti e definire la strategia per il rilancio dei territori montani. Gli stati generali dei piccoli comuni montani del Veneto si confermano luogo dove gli amministratori si sono parlati senza filtri per costruire soluzioni ai temi più cogenti: spopolamento in primis e poi dissesto idrogeologico, mobilità e servizi che richiedono politiche mirate e una visione lungimirante. Le sfide da affrontare nel breve termine sono quelle legate anche alla nuova legge sulla montagna, quindi di PCM, che ha riclassificato i territori montani. Chiaramente come Regione abbiamo lavorato in sede di conferenza Stato-Regioni, continuiamo a lavorare e ovviamente da parte della Regione il sostegno c'è. Passaggio concreto: la firma del documento che ANCI ha elaborato e condiviso con la Regione e l'UNCEM da inviare agli enti superiori. Il Veneto guarda avanti, che il Veneto, diverso da altre parti d'Italia, riesce a lavorare assieme. Questa è sempre stata la forza del nostro territorio e è il valore aggiunto che noi daremo anche nel confronto a livello nazionale sulla legge della montagna. In montagna ci sono delle peculiarità che sono caratteristiche delle nostre zone, quindi una grande e accentuata propensione allo spopolamento, che è fondamentalmente la battaglia più grossa che i comuni di montagna devono affrontare, perché perdere persone vuol dire perdere cura del territorio, perdere servizi, e quindi questa, diciamo, è la sfida vera per i comuni montani. La legge Calderoli una conquista, per ora tutta da declinare, soprattutto in tema di risorse, ma servono strumenti operativi, ha detto il presidente di ANCI Veneto Mario Conte. Strumenti operativi, meno burocrazia e più fiducia nei sindaci. È giusto confrontarsi con coloro che la montagna la vivono, ma soprattutto con coloro, i sindaci, che stanno costruendo un futuro per questi territori. Noi come ANCI Veneto vogliamo essere al loro fianco e portare le loro istanze sul tavolo della Regione, sul tavolo dei ministeri, perché sono territori straordinari che vanno valorizzati, che vanno accompagnati in un percorso di crescita. Una montagna luogo di opportunità e qualità della vita, capace di trattenere i giovani anche grazie all'eredità irripetibile lasciata dai Giochi Olimpici invernali, non solo per Cortina ma per tutte le terre alte. Le Olimpiadi hanno aperto uno scenario anche da un punto di vista di stakeholder che stanno investendo sul territorio. Il turismo sta diventando preponderante ancora di più su quello che è il rilancio di una località turistica, e quindi stiamo facendo anche da un punto di vista, chiamiamolo, di software, quindi non più hardware, diciamo, di costruzione, ma di dare opportunità ai nostri giovani di performare e documentarsi ancora di più e avere formazione su quello che è il settore del turismo.